Di là dal mare c'è una città, dove le finestre si aprono per comunicare, dove i tetti ospitano piccioni che osservano i lampi di intelligenza umana, dove un ramo della conoscenza sta nelle mani di ciascun bambino di dieci anni, dove la gente della città si incanta a osservare un tenero sogno come davanti al fuoco di un cammino, dove la terra ascolta la musica dei tuoi sentimenti e il vento trasporta suoni guizzanti di uccelli mitologici. Di là dal mare c'è una città, dove il sole è grande, come gli occhi degli insonni, dove i poeti sono eredi dell'acqua, della saggezza e della luce. Di là dal mare c'è una città, dobbiamo costruire una barca.